Non è che il suo Rick C'è posta per te Da me sta posta Posta Stalo Buck Lo doppio Buck Vino Eccomi Oddio Che sei impazzito a comparire così Fai un infarto Chi ti prende più a lavorare Ma sai te che mi hai chiamato Sì Chiamami dottore Signor Preside Signor Preside Comprenditore Amami quanto si la vuoi C'è il suo sorriso Il gelato è ottimo anche Natale, provate il vostro nuovo gusto, palettone. Che carina. Se era Pasqua mi davi la colomba. Genna. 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 Non è vero. You are very kind. Oh, you're not English. No, I'm napoletani. Dio, voglio il po' tanto tempo. E trabacando, trabacando ha accumulato 300 milioni di euro. Azzone, pozzante della guerra. In questa casa ci vuole più rispetto, regole e tradizione. Io sono Cristiano Copto e faccio presepe copto. Fallo copto, quando vuoi tu basso che presepe. Ciccia, se ti metti la lingua in bocca ti levo la placca.